Ufff, sono appena tornato a casa, che trasferta Ciao amici di Youtube qui con voi a Ciale Boom Oggi ragazzi siamo in un nuovo video Oggi ragazzi live reaction dallo stadio San Siro di Milan Napoli Io non voglio perdermi in chiacchiere ma voglio soltanto dirvi di lasciare un bel mi piace Di iscrivervi al canale se vi piacciono anche le reaction in trasferta Perché questa è stata la prima trasferta di quest'anno Vi dico un'ultima cosa poi vi lascio subito alla reaction Vi invito qui sotto in descrizione a scaricare l'app di OneFootball Quest'app è la miglior applicazione per quanto riguarda il mondo del calcio Molti di loro già la conoscono e c'è una grande novità quest'anno OneFootball trasmetterà anche partite in diretta di 9 leghe di 9 campionati diversi Poi ci saranno anche gli allies della serie A, notizie a 360 gradi Tutto questo gratis su OneFootball Basta scaricarlo nel primo link in descrizione, mi farebbe davvero un grande piacere Detto questo non voglio perdermi in chiacchiere Live reaction dallo stadio di San Siro di Milan Napoli Qua abbiamo fatto tardi, ci hanno fatto tre siroppi 10 minuti Già sta cominciando la partita, stiamo facendo il corso Cazzo dai! Stai sancato Franco Andiamo, no? Eh lo so qua Ma vai Stiamo distrutto Quarto d'ora dopo, ha segnato pure Napoli Già abbiamo visto gol È il massimo Ma viene uno poco, è uno schifo, è una vergogna Mo siamo entrati dopo 10 minuti E hanno fatto tutti gli anelli qua Così pazzo Così pazzo, hanno controllato 6 voto Ma come ci trattate? Finalmente siamo arrivati, purtroppo ci abbiamo perso con l'ermas Mannaggia la miseria, mannaggia Meno male, meno male Loro stanno attaccando Ma noi stiamo giocando bene ragazzi Meno male, meno male Sono murano vaghi Ho fatto una trasferta Se ho gittato il sangue Credetemi Grazie a tutti Dai, dai Non è mai fallo Non è fallo Non è mai fallo Cazzo fischi Calma Ospina, calma È bellissimo Stupendo Mettato il sangue, ma è stupendo In apri ragazzi Con tutte le assenze Sta giocando benissimo Sta giocando da Dio Calcio Napoli Che gioco Che gioco 1-3 su stamagnana Ibrahimovic Stanno giocando troppo bene Stiamo giocando benissimo A presto Elmaz sta facendo un partitone One Jays sullo stesso Gerizchi, Angista, Demme, Lozano Ma qui tutti, tutti Stanno facendo un partitone Peccato che ci siamo persi il gol di Elmas Ma ci vediamo al secondo tempo ragazzi Il baffaculo Il baffaculo Ragazzi è iniziato il secondo tempo Dai, dai Sanabra mi ha fatto tanta cavo Bravo, spira E' buono, mi attaccano E' normale Ehi, ehi Chiudo, salta l'assolera Ehi, ehi Non si poteva niente Vedo anche te va niente Sono qui per te Sono qui per te Io te la vai in su Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni Sì, scendi, scendi! Sì, scendi, scendi, scendi! Spalla e spalla l'ho pure ammonito, non è mai fallo questo! Mamma mia, quel messiazio sulla fascia fa paura! Mamma mia, quel messo? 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 tutti i due giorni sono i soldi a qualche notte colamma, sono i soldi a qualche notte colamma, sono i soldi a qualche notte colamma, faccio scendere il suo corno di calzino la gomma si fa, hanno un minuto alla fine un minuto, un minuto! Erma Rezi, che culo rotto! Vado! Nego! No, no, no. Non è gol! Non è gol! Non è gol! Non è mai gol! Quanto manco? Ciro, quanto manco? Quanto manco? Quanto manco? Quanto manco? Quanto, quattro minuti. Quattro minuti. Non puoi fischare, non puoi fischare. È finita. È finita, l'ha buttata nel cesso. È finita, sta mattina. Wiesti? Wiesti? Wiesti, stai! Wiesti sei! Oh non ho la vita! ZAAA! ZAA! ZAAA! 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 Non c'è un po' di più, ma c'è un po' di più! Per te, sono qui per te, sono qui per te, ma tu, che vittoria, che Napoli, che squadra che siamo, che squadra, con tutta l'assenza, ma ci vorrei come si occupa loro, grazie ragazzi, grazie ragazzi. Un Napoli perfetto, un Napoli perfetto che ha saputo segnare, peccato che ci hanno fatto transitare, roba vergognosa, roba vergognosa perché abbiamo pagato il biglietto, abbiamo spesso i soldi, abbiamo chiamato un fritto, poi abbiamo vinto un minuto in ritardo e abbiamo visto anche voi, e così non si fa, non si trattano i tifosi così. Vedete il calcio quanto è strano, contro l'Empere abbiamo perso in casa, siamo venuti a San Siro e abbiamo vinto 1-0 e abbiamo dominato a San Siro. Questo Napoli è grande, è grande. Ragazzi, da Milano è tutto, ora ci stanno facendo uscire, abbiamo vinto 1-0, grande Napoli, grande partita. Lasciate un bel mi piace, un bel commento, iscrivetevi al canale, mi raccomando, poi giù, iscrivetevi così andiamo a vedere anche altre partite in traspetto, questa è stata la nostra prima traspetta di quest'anno, sempre Forza Napoli. Forza Napoli. A fammuc. Ciao Milano, ciao, ciao. 1-1 perché è un gol, lo devo fare. Ciao.